Spogliatore del Garden Soccer, altra finalista della Coppa Cigino Punta, Sperza, il portiere Che ansia, che tensione Che tensione, oh calmi, questa è tranquilla, calmi Ma come è brutto il spogliatore, mamma mia Vabbè dite qualcosa Olè, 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 olè Viego Che finca bene, casca i caffè Che avete l'anno, io ho morto lo 87, io non posso farlo al mondo Non ti fa un vincito oculta, eh, non ti fa un vincito oculta È nostro sponsor Ci sarà un bel bottiglio lì Dì, qualcosa Acqua può, là già l'abbiamo stabilito Acqua, mi stanno, l'abbiamo stabilito Dì, freddo, casca i caffè, acqua, mi stanno Acqua, tra 5 minuti Sarà questa finale Vincere, vincere